L'inventore del pianoforte è Bartolomeo Cristofori. Egli era nato a Padova il 4 maggio del 1655. La sua originale invenzione consiste nell'applicare al tasto del clavicembalo un nuovo meccanismo dotato di un martelletto che va a percuotere la corda. Nasce così il primo strumento a tastiera espressivo, con la possibilità di suonare piano e forte. Conosciuto come costruttore di spinette e clavicembali, nel 1688 Cristofori viene visitato nella sua bottega di Padova dal principe Ferdinando de' Medici, che lo invita a trasferirsi a Firenze e lo nomina maestro cembalaro e curatore della collezione di strumenti musicali esistente già a palazzo. Da un inventario sugli strumenti musicali della corte medicea, datato 1700, si apprende che già allora era ultimato il primo rudimentale pianoforte, di cui si dà una dettagliata descrizione. La notizia del nuovo strumento viene però divulgata successivamente solo nel 1711, con un'ampia descrizione di Scipione Maffei, pubblicata a Venezia dal giornale I Letterati d'Italia. Bartolomeo Cristofori muore a Firenze il 27 gennaio del 1732. Dei suoi gravicembali a martelletti ne esistono ancora 3. Il più antico è datato 1720 e si trova al Metropolitan Museum of Art di New York. Il secondo, del 1722, è conservato al Museo degli Strumenti Musicali di Roma ed il più recente, datato 1726, è al Museo degli Strumenti Musicali di Lipsia. Il progetto inizia con il disegno in scala 1:1 realizzato su un supporto rigido. Il punto di partenza è l'ultima corda, che è l'ultimo Do, che non supera la lunghezza dei 52-53 mm. Anche la dimensione dello strumento, lunghezza e larghezza, è a discrezione del costruttore. Anche queste linee qui, che possono essere più o meno accentuate, è una scelta che il costruttore fa quando progetta la tavola armonica. Stabilite la lunghezza di tutte le corde e stabilito la posizione del ponticello, noi andremo a disegnare definitivamente la grandezza della tavola armonica, disegniamo il telaio di ghisa, che sono queste linee blu, e stabiliamo anche la grandezza di tutto lo strumento, la tavola armonica, con le catene che vediamo in queste linee rosse. A disegno ultimato si inizia a costruire questo modello di legno, un prototipo che viene consegnato al fonditore, che realizzerà lo stesso telaio tramite fusione di ghisa. Il telaio di ghisa nel pianoforte è stato introdotto in larga scala alla fine del 1800. Il telaio di ghisa viene utilizzato per sostenere la tensione di tutte le corde. Una volta montate e accordate, dovrà supportare una trazione pari a 25 tonnellate.
Il sommiere è un pezzo molto importante su cui vengono inserite a pressione tutte le caviglie. Costituito da 20 stratti di faggio, normalmente hanno un spessore da 2,2 mm, gli stratti sono incollati incrociando le venature a 90 e 45 gradi per assicurare la tenuta delle caviglie e la stabilità della cordatura. Qui iniziamo a vedere le prime assi che vengono utilizzate per costruire il primo pezzo del pianoforte, costituito da queste 10 fasce di rovere di circa 5 mm ciascuna. Qui possiamo vedere il fusto completo di tutti i suoi componenti. Abbiamo questo traverso, chiamato anche diga, che delimita la lunghezza della tavola armonica. Poi qui vediamo questi traversi in larice a forma di raggiera. Il tutto costituisce il telaio portante del pianoforte. Qui abbiamo un ponticello dei bassi dove possiamo vedere il particolare degli scacchi, cioè è la porzione dove le corde appoggiano. La tavola armonica è l'anima dello strumento ed è costituita da questo legno che è abete armonico. Le assi possono avere misura variabile in larghezza. Per quanto riguarda la lunghezza vengono scelte in rapporto alla posizione. Il legno viene selezionato da alberi che crescono tra i 1500 e i 1800 metri di altitudine per avere una fibra molto compatta. Come noi possiamo vedere, le venature non superano il millimetro, millimetro e mezzo massimo una dall'altra. L'abete selezionato per costruire le tavole di risonanza può avere una velocità del suono che arriva a 6.000-6.400 metri al secondo. Un abete normale non supera i 3.000-3.200 metri.
Questa è una forma che viene costruita in legno di faggio e serve per piegare il fasciame che costituirà il fusto e anche le fasce che andranno a costituire la fascia del mobile, detta anche cassa. Questa è la fascia del mobile, chiamata anche cassa, ed è costituita da 10 strati di faggio di 4 mm ciascuno. Qui ci troviamo nella fase molto avanzata dello strumento. Possiamo vedere la fascia del mobile che è già stata incollata, il telaio di ghisa che è stato verniciato, montato ed è pronto perché tutte le corde vengono montate. La particolarità di questo strumento lo possiamo vedere nel ponticello, dove qui gli scacchi hanno 4 punte, la possibilità di montare 4 corde per nota. Terminato di montare tutte le corde, passiamo alla realizzazione e alla costruzione della meccanica. Prima di tutto si comincia a disegnare la tastiera in scala 1 a 1. Qui possiamo vedere il tasto visto dall'alto e il tasto visto lateralmente. I tasti non hanno la stessa lunghezza, ma saranno in rapporto alla lunghezza delle corde. La meccanica è un insieme di leve azionate dal tasto che permettono al martello di percuotere la corda e contemporaneamente allo smorzatore di liberare la stessa. Le dimensioni dei martelli sono diversi. Qui possiamo vedere un martello degli acuti,
e qui un martello dei bassi. La differenza proprio consiste nella quantità di lana. Maestro Borgato, esiste una misura prestabilita per un pianoforte da concerto? No, principalmente le misure vengono decise dai costruttori. Esistono delle misure che possono partire da 1,50 m, arrivare a 1,60 m, 1,70 m, poi vengono classificati come quarto di coda, mezza coda, tre quarti e gran coda da concerto. Certo, per quanto riguarda il gran coda, diciamo che la misura è dal 2,70 m in su. Qual è la fase più delicata della costruzione di un pianoforte? Nella fase progettuale il pezzo più difficile è il progetto del telaio di ghisa. Poi nella costruzione forse la parte più delicata è la tavola armonica, la tavola di risonanza e l'assemblaggio e la costruzione della meccanica tastiera. Com'è nata l'idea di costruire un pianoforte doppio? L'idea nasce da una mia scoperta che Schumann scrive delle opere per pianoforte con pedaliera. Poi abbiamo Mozart che è il primo che si fa costruire un fortepiano doppio sempre azionato da una pedaliera. Abbiamo altri musicisti che compongono per strumenti simili con pedaliera. E allora l'idea di tradurre dei progetti del passato nel pianoforte moderno, cioè con il telaio di ghisa. Com'è nata in passato l'esigenza di un pianoforte doppio? Perché spesso questi strumenti avevano la pedaliera che azionava direttamente la tastiera del pianoforte. L'idea di costruire un secondo strumento, quindi indipendente, il primo è proprio stato Mozart e si ha due casse, quindi due produzioni di suono differenti e molto più nitide. Come mai sono così poco diffuse le botteghe artigianali per la costruzione di un pianoforte da concerto? Oggi di botteghe artigianali direi che non ce ne sono quasi più. La nostra è l'unica realtà artigianale in Europa che costruisce pianoforti uno per uno. Direi che forse l'industria, il modo di costruire sempre più veloce e anche la tecnologia ha dato una mano a costruire sempre più pianoforti in maniera velocissima e anche un po' più semplificata. Cosa consiglierebbe a un giovane che vuole imparare la sua arte? In Italia è molto difficile perché non ci sono scuole che insegnano questo strumento. Ce ne sono in Francia, in Germania, anche in altri paesi. Consiglierei innanzitutto di frequentare una scuola, mi sembra che duri 3 anni il corso, e poi poter lavorare in un laboratorio o in una fabbrica di pianoforti per acquisire la manualità ed imparare anche a conoscere tutti i vari strumenti per lavorare.